E prendi questa dio cane, prendi questa, madonna bastarda, prendila questa dio voglia Guardate, ma guardate, sto portiere fa tutto da solo e grazie al cazzo, e grazie al cazzo E non me lo seleziona mica, non me lo seleziona mica Martinez che è lì a due centimetri dalla palla per tirare e concludere in porta Non me lo seleziona, no, dio porco, otto tiri in porta, sei, uno per lui, giustamente, cazzo, il supportiere pare Il mio no, dio merda, eh, dio can, certo, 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 madonna buttana di merda, certo, dio maledetto porco, certo Non l'ha, oh, ma siete, no, vabbè ragazzi, voi non potete capire che è nervoso dio can Cioè, Premo X, porco Dio fa un tocco in più, e perde il tempo naturalmente del passaggio, perde il tempo Non è una cazzata, non è una cazzata, ho premuto X con l'exalt subito, se l'hai spostata sul piede, non lo so se fosse quello buono Ma passala con quello di debole, non me ne frega un cazzo, che venga brutto, basta che porco Dio sia lì Basta che porco Dio, basta, parta sto cazzo in passaggio, dio merda, non parte, e non parte dio can, non parte, non parte, porco Dio Ma dai, Gesù merda, dio can, porco Dio Certo, certo, certo No, vabbè, no, quanto ci ha messo a girarsi? 800 ore, lo dico io Non era per lui Fuori gioco, grazie a... Oh, madonna puttana, la madonna puttana Guarda come devo perdere sta partita con sto pittone di merda Ogni volta che seleziona Hernandez, Dio can, siamo fottuti Non passa la palla, non passa Non passa la palla, non passa No, non posso aver perso contro sto coglione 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 Perdiamo tempo Bravo Così ha preso anche questa ma com'è che rimbalza così bene orco dio dopo l'intervento a lui perfetta sui piedi di bobby di merda affanculo e what the fuck di gol è niente perde l'equilibrio perché non si sa gli tocca la palla perde l'equilibrio ma perché se mi toccano loro perdo sempre l'equilibrio no vabbè non ho parole ragazzi ma avete visto che perdono sempre l'equilibrio dio porco perdono sempre l'equilibrio porco dio dai ma che gol di merda dio ca che gol di merda porca madonna quell'altro che è rimasto imbalbato dio voglia dal passaggio è rimasto imbalbato van dyke dio ca che complice bellissimo eccezionale ma selezionami uno che possa prenderla dio parco ma che cazzo è oh forti danni grazie per il primore benvenuto ragazzi niente ha rallentato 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 dio porco ma cosa balli ma no ma io rallentano rallentano dio ca rallenta era in vantaggio di 8 metri rallenta sa perché porco dio vero arbitro vero vero gioco vero giochino vero giochino porco dio vero giochino di merda vero porca madonna vero teste di cazzo vero porco dio bello bello questo gioco veramente interessante veramente interessante interessante sto gioco ma una merda palla che è su sonaldo di okane invece va a manè per quale motivo non lo so non lo so la do dritta di okane va a destra ma che cazzo è che cazzo è Certo Ora ora rimpallo Golla Certo rimpallo Pallo golla Rimpallo golla Rimpallo golla Rimpallo golla Rimpallo golla Rimpallo di merda Rimpallo di merda Rimpallo di merda Giustamente rimpallo di merda Fammi rivedere il gollevito Fammi rivedere il gollevito Fammi rivedere questo gollevito Arriva qua Wilfred Za Stuck Dolosissimo Arriva qua Wilfred Za e Stuck E boom Wilfredo Wow Ma l'ho passata E quanto cazzo è Che cingarella Dio porco Tre ore di okane A perder l'equilibrio Vabbè Ma vaffanculo Dio merda Otto ore di okane A cadere Otto ore di okane C'è rimasto Riprendere la palla Mannaggia Dio Com'è sta roba Certo Avete visto Avete visto di okane Avete visto porco Dio Avete visto come rimbalza bene La palla sempre per gli avversari Ma ne Tu sei un coglione Ma come è uscito Ma come è uscito Dio porco Madonna che nervoso Madonna che nervoso Sto gioco di merda Ha fatto con il culo Deve usci Il suo portiere ha parato Il Cristo E' lo stesso E' lo stesso portiere di merda Abbiamo lo stesso Portiere di merda Abbiamo lo stesso portiere Lo stesso Ci abbiamo lo stesso Identico cazzo di portiere Ci abbiamo Codè ho rotto il filo Perché ti devi girare così Hai 99 di agilità 99 Sei un nano di merda Come fai a essere Steve Cioè vabbè ragazzi Cioè avete visto Anche voi Ed erminità O cerchio Bam Sulla palla Presa la palla Io porco Ma vaffanculo Ma come è possibile Che lo c'è Dio Connoi Posso andare a vedere Chi è il cazzo Di numero 2 Loro Mi sono rotto Chi è il numero 2 Loro Chi è il numero 2 Loro Chi è il numero 2 Loro Chi era il numero 2 Loro Chi era il numero 2 Loro Chi era il numero 2 Loro Voglio vedere Chi cazzo era Il numero 2 Loro Come faccio a vedere Chi era il numero 2 Così Da qua spero Dice il numero di maglia Non posso vedere il numero 2 loro qual è Non vedo il cazzo di numero di maglia Numero 2 loro Non l'ha fatto l'intervento Non ha fatto l'intervento il ritardato di merda Guarda È rimasto imbalbato Io ho premuto cerchio qua porco dio Ho premuto cerchio qua porco dio Ma perché è rimasto fermo Venduto basta Ma perché non gliel'hai data Ma non ho fatto sta skill Porco dio Voglio selezionare chi ti chiedo Andate tutti a fare in culo Impiccatevi coglioni di merda Impiccatevi dio Rui testa di cazzo dio cane Guarda guarda il gol Ai si grande Grande gioco di merda Fatto dalla merda Per la merda Come me giusto Giusto Questo ha fatto un kick of glitch Di okana E ha rimaltato la cazzo di situazione Porco dio E poi questo gioco di merda Che non seleziona Chi vuoi tu Porca madonna Uno in tre secondi Mi ha fatto per un kick of glitch Di merda E tutti fermi a guardare Mentre entrava Porco dio Madonna puttana Per un errore Un glitch di gioco Devo perdere io Madonna troia Però Supertente Più merda Cioè ragazzi Potenziamento del tiro C'è questo Cioè del passaggio Potenziamento del passaggio Ah predatore Che cazzo ha dio cane Tiro e passaggio Più tre dio cane Porco dio Non passa una palla giusta Non passa Non passa una palla giusta Non mi stappavo No Robertson Aia Vai Martinez Vai Martinez Vai Zaa Vola Zaa Vola Zaa Vola Zaa Vola Zaa Vola R1X Niente Non mi selezionare Quel deficiente Che è sulla traiettoria No Dammi quell'altro Porco dio Ma vaffanculo Gioco fatto con il culo Di Oka Madonna puttana Se quello non era gol Dio porco Adesso prendo gol Guarda Eh ragazzi Sbocchevole Sbocchevole Di Oka Dai Zaa Porco dio Non fermarti Eh vabbè Maniate Che è il bordo Bravo Fate Smalling Forco dio Che ha fatto Che ha fatto Smalling Fischia Fischia Comodino Di merda Fischia Porco dio Comodino Bastardo A presto A presto Che ha fatto Che ha fatto Che ha fatto